c'est Souplan, Sultanaccio. Bon, allora, grazie e segui a tutti, di beh, siamo una domenica mattina, un bel giorno c'è un mondo, per me c'è un mondo, e un mondo di qualità, per via chi così a di essere tranquilla invece di intervenire e io intervengo. Dunque, allora oggi voglio vogliamo ringraziare a Jocelyne che ci accoglie qui, che ha detto subito di sì a suo piccolo scontro di vetto a giornata europea di lingue, dunque di oggi è festeggiata per via di un plurilinguismo a sapere che oggi è un puntello di ciò che l'istituzione chiama l'identità europea e ne abbiamo verte. E dunque siamo qui con l'ITM e il centro culturale dell'Università di Gordi. E dunque, detta questa, dunque, il tema oggi è il plurilinguismo di noi, e giusto appunto abbiamo mandato poco fa un po' di messaggi a gente che nella cultura gorsa si interessano a questa questione. Ci si interessano o allora sono aperti giusto appunto a queste lingue, a quest'altro, come noi siamo tutti noi, gli artisti, i poeti e poi in generale e niente dunque, allora, più appena è monuto che chi ha mina di amica da Iua, dunque solo per dirvi che c'è stata una cartola ratificata dall'Europa nel 2005, ma vedete che siamo già nel 2005 e si può bene, salute, che la creazione è un aspetto amica, un barre dell'istituzione per fare con l'altro. Se il plurilinguismo oggi se ne parla assai, noi, e soprattutto noi in Corsica, sappiamo che mica solo gli artisti, ma la società in generale, diendo una situazione culturale e linguistica assai complessa, per via che sappiamo che c'è parecchie realtà, le realtà di un mondo latino, le realtà di Italia che ci parla tutti i giorni attraverso che la voce l'architettura, il patrimonio in generale con la nostra lingua, una cultura e una lingua italiana che hanno lasciato una stampa di inonde alla letteratura, ma forse Jacopo ce ne parlerà appena di più, e che lascia una stampa ancora di tutto ciò che noi vediamo. Voglio portare qui un disegno se vi erede che ci sono i bassi in italiano e i bassi in corso. Dunque, vediamo l'esempio. Dunque, tutto questo per dire che sto italiano, per cominciare, cominceremo con l'italiano, è stato un momento là dove Beraghi Salea si è appena sciolta, di detta, di già a politica assimilazionista di Avrancia, che non tollerava altra lingua che a Zoia non al territorio, e poi di noi dopo, durante la guerra, per idee, digeremo motivi ideologici, ma in fondo a noi siamo quantunque mediterranei e noi parleremo anche di identità mediterranea, altro che identità europea, identità mediterranea, identità corsica, identità bislingua, infine se noi parliamo di tutte queste identità vedremo che siamo un piccolo territorio con poca gente, ma due queste lingue, due queste culture si infattano, si incontrano ed è a caso. Allora, di vera che c'è il francese lingua ufficiale, parlata, insegnata, parlata quasi da tutti noi, ma forse mica. C'è di noi un corso lingua storica e lingua oggi insegnata quanto è l'usibo
ma con progetti della società, con assoggi che provano a rimettere in ballo questa lingua della società come pratica lingua. Dunque, dunque c'è una dinamica in giro alla lingua corsa, e ciò che lo si può bene in noi è che questa lingua corsa è proprio augure di nostra creazione, di a lingua di creazione più che il francese. E allora noi corsi di Berghi c'è sempre piaciuto andare a scuolinare, andare a bere, a trovare l'altro, interessarci all'altro, siamo così per via che uno scopo è fatto così, è fatto di confluenze, da sempre, c'è che da lì è bescianguilla. Dunque in basti a noi soprattutto, sagità che è multiculturale, che si porta su la storia e la cultura. Dunque siamo in un ambito, diciamo, atto a far sbucciare la creazione plurilingua, diciamo, e pluriculturale. E noi pro a tutte queste produzioni, noi abbiamo un'altra guida, questo che dice Stefano, che è questo, un progetto di un mare, di un dischetto che abbiamo fatto con Stefano, di fare parte dunque di una collezione, questo è un progetto che continua, che si chiama Orma Ladina, e qui abbiamo convocato un po' di amici buedi da parecchi luoghi di un Mediterraneo, Portogallo, Italia, Friuli, Genova, Catalogna, a Sardegna catalana. Dunque si possono sentire parecchie lingue, la musica la messa Stefano per accompagnare tutte queste belle poesie, e dunque via degli progetti così ce ne parecchi, dove voglio parlare di voi. Dunque, ma ciò che voglio dire di noi, di chi di Beraghi e di Mettimo parlava italiano. L'italiano c'è sempre stato un delle canzoni, se non pensiamo a Tino Rossi e tutte le influenze che c'è stato dalla canzone napolitana, eccetera. Se non pensiamo di noi a questa canzone di anni 50, in noi influenzata dalla musica della penisola, e poi dopo ci sono anni che io riacquisto. Allora mi sono appena interessata a ciò che si vedeva nell'Origiro, e di già all'epoca questa apertura si allargava. Mica solo con l'italiano, ma di noi con i gran poeti come Garcia Lorca, come poeti alemani, noi adudro catalano, dunque già si aprimura d'andare con la traduzione a creare salea con l'altro non è mica così vicino. Dunque, vedi, e poi di noi, dunque, se parlo in rigiro, io leggo parli in un corso, questo qui sappiamo che tutte queste influenze qui d'altre lingue, d'altre culture, sono delle produzioni, non c'è che da pensare a Rossignol, Diego contro le Seridas, non c'è che da pensare a tutte le influenze di noi anglosassone e adattazione di canti proprio di folk music, penso a Donna, penso a Strada di Lomo, tutto quello che conosciamo. E dunque passo a passo così un interesse di noi per le culture minorate all'epoca, dunque Paese Basco, Occidano, Catalogna, e incontri, i Diamadialesi con Cadena e tanti altri, non l'abbiamo mica tutti a mente, ma di Beraghi un'epoca in due si facevano gli incontri a tempo fisico, posto che ci sono gli scambi, e all'epoca, Diago non ne parlerà forse di noi, avevamo avuto la possibilità con Interreg d'andare nelle isole, diciamo, di un Mediterraneo, di spettacoli e ricevere di dunque, ecco. E poi la nostra realtà linguistica noi, che di noi, anche se non sono mica sociolinguista,
e qui abbiamo un tercano e sociolinguista che viene buera parla, di complessa, perché chi for di un corso francese abbiamo di noi tutte queste lingue che fanno parte di che coprono il nostro spazio territoriale e che sono il portoghese con la rossa come uno da, che sono o erbero o l'arabo con la rossa come uno da di noi, e poi il romeno, i paesi all'estero che hanno studiati che giungono qui da qualche anno e che certi si stanno qui. Dunque, tutte queste lingue possiamo forse infatti in qualche caffè, in Cherudio, ma sono lingue che sono parlate da noi. E allora, penso che l'immaginario dell'artista si ne nutrisce e che quando noi vediamo le nostre creazioni non siamo mica indifferenti a questo. E nelle produzioni si vede, posto che io a prima ho i primi, tutti noi i primi, siamo in avanzo non per tutto ciò che lavoro di buone istituzioni, perché chi dà sempre un artista, un poeta, è normale che lo interessi all'altro, vicino o meno vicino. Ecco, allora voglio parlare di noi e la domanda di Ioane è un gruppo EPO, che è un gruppo astiaccio stietto, si può dire, e che allora non aveva la bella storia, perché usuisco, un omicidio, c'è un questo famoso clip di Costantino, e ce n'hanno da parlare perché chi, proprio qui c'è un incontro di culture che si è fatto a caso, diremo, è un vicino, suo vicino gli dà un caffè con lui e nasce una creazione. Dunque, mi pare interessante. Dunque, vi è di chi ciò che voglio dire, e poi sono dei giorni e mezzo a dire la parola, voglio dire che siamo fortunati di buone campane in un territorio che ha ricevuto da secoli e secoli tutte queste influenze a tempo culturale e linguistiche, tutte queste confluenze che si svolgono danno produzione, danno creazione per un nostro più grande piacere. Allora, oggi vogliamo domandarvi di una lingua o dell'altra di esprimervi, posto che c'è un incontro, ma prima di domandare ai nostri amici come si è fatto questo incontro con il vostro amico romeno e che è una canzone magnifica, a tempo di ci rimanda a ciò che noi siamo e vediamo che queste culture si assomigliano e queste lingue si assomigliano. Dunque, allez, contateci appena. Bene, così civilmente. Vabbè, sono piaciuto per allora, Julian si chiama così, Florea, è un muratore e io sto dunque a un mattino qui. Eravamo a casa e giusto accanto c'era lui che faceva a casa, diamo vicina, ma era un muratore. E ci raggiunto qui perché siamo sopra di lui, quando una persona ha fatto un giro di un mondo, ha lavorato in Israele, ha lavorato assai tempo in Italia, dunque parla italiano come tu giovane. Dunque per me è stato facile perché io gli parlo un corso, d'altronde mi permette di parlare un corso perché non si parla più un corso, non gira a me, dunque grazie a lui gli parlo un corso e mi rispondo in italiano, così posso anche trattare questa lingua. E dunque ha fatto a casa diamo vicino e piano piano si è messo qua vicino, avvicina da sola, e lui da solo, si sono messi insieme e a Giuliano, diamo vicino. A di là che a storia l'amore, La chanson parle de ça. a storia no. di un pezzo che avete fatto Allora la storia di, lui gli piace a cantare, non è mica un musicante, ma è più musicante che certi musicanti, di quello che mi tocca a me. Capisce tutto la musica, dunque non faccia che canta, come lui dice, non può parlare a Fandiasolino, non può parlare con lui, dunque
canta la sua lingua. E poi io essendo musicante siamo sempre insieme, come più che quasi è diventato quasi un fratello di Gerardo. E dunque, no, cantava la sua canzone e Costantino è una canzone rumena, è una vecchia canzone rumena, si può andare in internet, si può trovare le vecchie persone che cantano Costantino, come i giovani che cantano rock and roll, techno, si canta dei matrimoni, si canta, e dunque ma cantando bene le canzoni, a mezzo di tutte queste canzoni c'era questa. E un momento ho detto, ma che sono mica come l'altro, perché l'altro delle volte sono appena più di radio commerciale, anche se lui canta invece canzoni, ma che ha inteso subito che c'era appena un istinto come le nostre. Ho detto, può essere quasi una canzone corsa, e dunque noi cercavamo le canzoni per completare appena uno dischetto e abbiamo proposto a François, a tutti gli altri. Ho detto, guardate, Giuliano canta questa canzone, vi piace o no? Dico, o tanto ne vogliamo fare qualcosa. Gli è piaciuta, dunque le maduprata e abbiamo fatto abbiamo provato appena come buia di mettere i due bacconi in corso con Francesco e l'abbiamo cantata in due lingue, in corso più o meno. Ma io non abbiamo mica riflettuto, quando ho detto un po' così, mi dico, vabbè, noi no, non è mica stata così, noi si è fatta semplicemente, è stato un incontro con una persona che è diventata un amico e quando non mi parla di un suo paese, mi dopo perché mi pare di sentire a Mogaccari che mi parla. A Mogaccari che molto qua, può darsi 15 anni fa, che aveva avuto, può darsi 110 anni, e lui a 40 anni, 41 anni, mi ha detto, Igorci, perché l'ha conosciuto Ceausescu, che mi ne parla appena. Allora, a due violi che stanno là, di per che scambiano, ma come lo campaello, mi si pare di stare sempre a Mogaccari che mi parlava. A due capire che aveva, la sua generazione, mica quella che è giunta qua, che avevano appena, c'erano in ritardo, perché bon, Ceausescu quando non c'era di lì c'era con una cena e c'era quello, voilà. E mi faceva io, mi conto un piccolo affare dopo la parola, ha detto io quando vuoi in casa di me, quando vuoi in gabinetto, ha detto vuoi in fondo di lotto e vuoi a cagare una cabana in legno, perché ha detto, voilà, ha detto io sono stato, ha detto a due gabinetti perché a casa di sua mamma e a Zoya, mi ha detto sono stato abituato, i gabinetti lasciano i movioli e io confondo i loro. Allora quando sento questo mi dico comunque sta vita. E perché sa che con lui e mi dice, questo è un affare assai importante, ha detto Vigia Modera, ha detto abbiamo fatto un giro di un mondo ma non c'è che qui che ha gente ma è stato capace di accogliermi come sono stata appunto. Dunque questo ci mi ha fatto assai piacere. Ed è riuscito proprio qualcosa di bellissimo. E in più di quello è arrivata una versione a corso rumeno. L'abbiamo adattata perché quando si sente suonare i rumeni hanno qualcosa in più, non mica in più, differente, si può mica dire in più. Hanno qualcosa di differente e io non so mica suonare bene. Ma è suona non suona? No, non so mica suonare. No, è un tranca, dice così, un tranca. Dunque, ha la sua chitarra, ha comprato la chitarra tutta rotta, ha detto quando voi sentirate come chitarra, non sa mica suonare, è un personaggio veramente a parte. Peccato che non sia mica aiuto. Tutti casi bravi, a fine grazie perché io mi ascolto spesso questo, con l'altro di noi ma di vera che poi è fatto un bel clip. Ma dopo il clip è stato appena contato. Ah no, ma di bellissimo. Voilà, ma il clip poi l'hanno dato anche bene, che è sortito appena la fare dei nostri paesi, mangiare lasagne a domenicata, si è sempre fatta, dunque ci si può trovare, poi ci mangiamo un piatto di lasagne in un campo e facciamo una vista con i rumeni. E di qui a creazione tutti i casi ti ringrazio, allora voi vi incoraggio a andare a Santa Costantino, c'avete anche un clip di un gruppo. Si chiamava Epo. A Zinzara. A Zinzara, Zinzaresca. No, sono tutte le canzoni. Epo, ciò che è interessante di noi è che voi avete quantunque e palisate quantunque la vostra identità bastia, cioè come Terrano, a Danzona di Terrano, ma che interessante per via che bastia di noi di una cultura, abbiamo una cultura bastia, voilà, particolare, e di beh di va la gente e di va la Voilà. Merci. No, allora un piccolo basso in noi,